Così. Meno male che c'è il tuo spettacolo che stai portando in tutta Italia, Maurizio Mattioli Show, lo scorso anno grandissimo successo. Noi lo portiamo insieme. Quest'anno hai bissato. Insieme a Settimio Colangelo, che è mio manager. Spesso è con me un altro comico che mi scrive anche dei testi, delle cose, che si chiama Marco Dana, bravissimo. E niente, prendiamo pomeriggio, prendiamo la nostra macchinetta e ce ne andiamo a fare le piazze. Io le faccio molto volentieri. Vado perché sento veramente il contatto umano della gente. Quando sarei su un parco in un paese, anche se il ragazzino ti tira, ti fa casino mentre tu stai recitando, fa niente. Ma è bello perché sei dentro a una festa dove hanno avuto il piacere di averti. E allora, ti gratifica. Voglio far vedere ai nostri telespettatori un pezzettino del tuo spettacolo. Io piango quando casco nello sguardo del cane vagabondo, perché se somiamo in modo assurdo, siamo due soli al mondo. Me perdo in quell'occhi senza nome che cercano padrone. Domani, se non sbaglio, è la tua festa, la prima senza viole. L'altro giorno andare una donna, una signora incontra un'amica e mentre parlano gli chiede testuale: ma mentre fai l'amore con tuo marito ci parli? Ci metteremo una volentieri. E allora grazie a Maurizio Mattioli. Era un pezzo, per essere ci tengo a dirlo, era una canzone di Franco Califano che io ormai da 4-5 anni faccio tutte le sere. Ciao Franco. Ciao Franco. E visto che hai gradito, questo è il cadeau di Tutto Chiaro, un po' di fagioli freschi. Me li posso portare?